forza, illuminazione, che in scena deve tornare il Duca Astolfo, che senza di lui mai giungeremmo a conclusione. Il Duca Astolfo, che sull'isola d'Alcina avevamo lasciato da pianta in uomo di nuovo trasformato, grazie a Ruggero e alla Nel Fatata. Ora, il Duca Astolfo compirà un dietro l'altra impresa. Che narrarvele tutte sarebbe davvero gran pretesa. Ma come? Avevamo detto che l'avrei raccontata. Mi dispiace, il tempo troppo in fretta è passato. È troppo in fretta è passato perché in altre parti ti sei troppo dilungato. Non mi pare che il pubblico si sia annoiato. Vabbè, ma almeno fammi narrare come Astolfo aiutò Re Solone a sconfiggere le arpie zozzone. No, guarda, non abbiamo tempo per un'altra digressione. Molto meglio ritrovarlo in sella all'ippogrifo alato. Ma fammi almeno narrare come l'animal fu da lui domato. No, abbiamo il tempo contato. Neppure se lo racconto tutto d'un fiato. Tutto d'un fiato, Astolfo vola sull'ippogrifo alato, così in alto che fin sulla luna va planando a recuperare il senno perduto del suo amico Orlando. Verano lassù valli, pianure, città, campagne, profonde grotte e alte montagne che come acciaio brillavano senza macchia alcuna. In ogni dove, mirabilmente, era costretto tutto ciò che in terra perdemmo per nostro difetto. Fama, onori, bellezza, favori, adulazioni, le lacrime e i sospiri degli amanti, l'inutil tempo che si perde al gioco, tutto ciò insomma che in terra perdesti mai, lassù volando ritrovar potrai. Solo la pazzia non ve n'è poca, né assai che sta quaggiù da noi né se ne parte mai. Dopo molto girovoltar per quel mondo capovolto, giunse Astolfo a un monte ove il senno perduto era raccolto. Era come un liquor sottile e molle, atto a esalar se non si tien ben chiuso, che si vedea raccolto in varie ampolle. Nella maggior di tutte il senno d'Orlando v'era rinchiuso. Astolfo la capace ampolla afferra e torna volando sulla terra.